Buona visione Buona visione Buona visione Stai facendo un grosso errore, amico! Adesso basta! Non ho alcun interesse a farti del male Perciò ridammi i miei soldi e la chiudiamo qui Con calma Che cosa vuoi? Chi sei? Mi chiamano in molti modi Omicida, tagliagole, ladro Ma tu puoi chiamarmi la volte Al tuo servizio, messer auditore Come conosci il mio nome? Sapere tutto di questa città è il mio lavoro Non è per questo che sei qui? In vero, devo trovare un uomo Sapere dove sarà prima ancora che lo sappia lui Chi? Francesco De Pazzi In strada girano voci di una carovana appena giunta da Roma Di un convegno segreto stasera al tramonto Lì potrai apprendere qualcosa riguardo a Francesco Sai forse dove si terrà? Ma certo! Fammi sapere quando sei pronto e ti ci porterò Ah, sì Ecco il tuo denaro Grazie a tutti